Io sono Nicolò Cadeddu, faccio parte della cooperativa Oasi che gestisce il centro di documentazione ambientale di Assolo. Abbiamo in gestione questo centro da circa 10 anni. Ci occupiamo di educazione ambientale, facciamo vari laboratori per bambini, adulti, laboratori soprattutto sul riciclaggio, educazione ambientale, anche laboratori a carattere musicale, costruzione di strumenti anche con materiali di riciclo, escursioni sulla Giara. Cerchiamo di espanderci e abbiamo lavorato molto con anche altri comuni oltre che Assolo, comuni limitrofi anche un po' più distanti. E la vostra attività, mi dicevi, consiste fondamentalmente nel formare i ragazzi. Sì, fargli capire che sostenibilità è importante, riciclare è importante, soprattutto come riciclare. Già da piccoli insegniamo dove fa cosa. Abbiamo alcuni laboratori in programma con delle scuole e con dei paesi. Adesso che è quasi periodo di Natale facciamo magari degli oggetti da appendere all'albero con materiali di riciclo, bottiglie di plastica, tappi, di tutto e di più.